In dote le porto foglioline di salvia e di rosmarino, più mille poesie circa, più quello stralunato ritrattino, tutto qui, no, anche un fiore con dentro un'ape in velo da sposa, più una goccia di miele, più una spina di rosa, tutto qui, no, anche il resto del mondo, più un cielo gentile, più i colori che vuole, più il doppio della metà di tutto il mio cuore.